Cosa cattivissima da leghista L'ho appena fatto Ah no, ha fatto, bravo centinaio L'ho appena fatto L'unico leghista buono Che c'è in circolazione in Italia E ho il telefonino spento Perché giustamente sono rispettoso Ma appena di là mi fiondo Io sono un irrispettoso Maleducato, quindi l'ho già fatto Io voglio fare le mie scuse a centinaio Perché mi era scattato, quando l'ho visto che voleva parlare Vorrà dire qualcosa contro il buonismo E quindi le chiedo scusa Complimenti Abbiamo avuto sia io che te Un riflesso condizionato rispetto all'eghista Invece ci sono i leghisti buoni come centinaio Diciamolo Esistono Esistono Pubblicità domani vi aspetterò